Ciao YouTube! Grazie Rospo Hanno bannato Marino per cheating Mmm... Bravo! Bravissimo! Forme ragazzi in teoria forte, mi muto? Ehm... Top 9 ragazzi, va bene così Wow! Ciao ragazzi, e sì, avete notato bene il titolo? Marino è tornato E l'hanno bannato? Ma Zin, che cosa è successo? E poi, perché sono da questa postazione? Perché ragazzi, siamo ancora in Maratona E sono nell'altra stanza Mentre Lucas è ancora in live Quindi ragazzi, mi raccomando Oggi, venite Su Twitch siamo in Maratona, venite Ogni sabba aumenta il tempo Ogni donazione in bit Aumenta il tempo Possiamo fare un mese di live Venite Io ragazzi, non vi spiego nulla di questo video Quindi guardate il video dall'inizio fino alla fine Perché ci sono un sacco di parti divertenti E mi raccomando ragazzi Domani che esce John Cena Anzi, non è vero Oggi esce John Cena Usate tutti quanti il codice creatore ZINESG Mi raccomando Controvate di averlo messo Ora vi lascio il video Quindi togliere il video Vinite su Twitch Ciao belli Ma stai giocando forte di Marino? Sì Ma sei ancora forte o Ho prenduto un watch Marino, tu ero dopo sette mesi di vacanza Ed è proprio forte Adesso lo scopriamo Quanti hai più tre amici Marino? Eh, ho cambiato H1 Come ti chiami? Eh, Marino con due simboli giapponesi Mmm, ma ti hanno banato sul primo profilo Hai fatto cose loschi Quando ce l'ho No, no Dici? Full perso Dici? Sì Marino, l'abbiamo scoperto che citta? Magari Hanno banato Marino per cheating Guarda il mio piccone Va a vedere Cos'ha? Ci apre tutto Questo è l'opinel Galaxy, tutto figo Marino se ne va dopo un mese Torna con l'opinel E con un account nuovo Un'altra persona Eh Marino è selvaggio proprio Andiamo Oh Marino Noi andiamo a scelto qua a prendere il cazzo Subito proprio No Te lo giuro Questo è il nostro land Vero Formi? Vecchio Marino Sì, sì Lui vero, vero Marino ragazzi Si butta giù la corona Non la vuole Paramente Selfie confine Perché Questo scappa così La forza di morire EG C'è uno qua sotto Guarda me Guarda me In casa mia Bravo Mamma mia Marino cheater Non lo so Dove è? Andiamo da farm Andiamo a farm Andiamo a farm Andiamo a farm Dietro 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 Si si lascia Lo buco io Ucciso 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 Quello 1 Andiamo Andiamo Ah ho cliccato l'altro Vai Farmi Rieci a registrare Ok Ok Allora andiamo Vai Marino Calcola che sono Facciati i tipi Ah sono due dietro Però Marino Entra Entra No mi prendo finish Anni in fame Scala dietro Scala dietro Ammarte Non ho materiale Marino Non so Cosa sia successo Ragazzi Non so Quell'account Marino Mi è strano Tutto nuovo Secondo me ti hanno bannato Per cheating Ma che Sì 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 Tu eri in Giriloschi Ma l'altro account Che hai fino fatto? Oh allora Mi è uscito da Dall'account Te devo mettere Tutto Ok E io ho messo Il problema Che avevo Cambiato telefono E avevo Su quell'altro telefono Il È presente L'authenticator Non lo so Marino Mi puzza di brutto Sa cosa Parmi se non te L'hanno bannato 100% E il bambino Che era in un gruppo Molto contagioso Di cheater Probabilmente morto Sì Non dica Scollega Ok Ho aiutato 1 1 Bravo Bravissimo Bravissimo Marino Che bombarda Tutti No stop Proprio Migrato Il naso E arrivo Arrivando Bravo Aiuto a sparare Questo È nell'angolo Mari L'ha fraccato Assante di vita Assante di vita Ucciso Mari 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 Maranza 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 Perca miseria Mi ha ucciso questo Mari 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 Box Tira Mi Splash Aiuto Fai qualcosa Aiuto Mi serve i formi Lì Che è Sto arrivando Il pervenire Da voi Brava Ritiro questo Tira lo scuro Fattelo Holda Hai le splash Bravo Bravo Cazzo Dai Mantieni il soldato Zen in vita Marino Ti prego Ragazzi Non ho armi Io Grazie Mini Ce le ho È l'unica cosa Che avevo Ragazzi Marino Ragazzi L'ha preso Hai qualcosa Formi Pecchino Aiuto No Carcato Carcato Arrivo Godo Ho tre dita No Questo è davvero Mamma mia Godo Il marino Non si tocca Pezzo di me Cioè ormai L'avete toccato Arriva Ah il rest È lì Arriva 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 Guarda qua Metto la mano Da qua Che genio Tu continua Tu continua Tu continua Siamo 10 dopo Zen è già lasciato tutto Ucciso Andiamo Torniamo Ragazzi Vedete qua Che stanno fai dando Oh L'ha serato Uno in aria Andiamo Andiamo Bravo Sta arrivando 150 Vabbè ma fanno tutto loro Arriva un altro Occhio Vado dentro Vado dentro io Bella Sakhil Andiamo da formi sotto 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 Andiamo in tre Vai Ti faccio in tre Marino Dietro Copro dietro Ho coperto dietro Metto noi Lo messo io Lo messo io Sta scappando Sta scappando Oh Gente People People La mia Spara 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 People People Vai arrivo Ah Full teaming Full teaming Io seguo lei Marino Qua nel mio box La stessa sociale No Ho sparato a te Sono morto Sono fortissimi 50 Ah Ho sparato a Zane Invece che Sperare al tipo Ma te Marino Hai ridotto Quel muro Vero Non ho fatto niente Allora sono Stupido In culo Non uscire Di tarmi il muro Normale che c'è formiche ragazzi Guardate quanto cazzo è forte Formi ragazzi In teoria è forte Mi muto No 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 Top 9 ragazzi Va bene così No dai che sfiga Sono marino Ho un barile Iniziai Sto giochendo di tarmanino Ma ho buccato uno Che ti sa per bucare Mario Ho un serio Le cido Sì Andiamo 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 No Dai vecchio Che gioco di me Mamma mia Mamma mia Mi hai parellito un orecchio Sto scherzando Ragazzi non ho armi Mi sto curando e arrivo Riesce di esistere In teoria Hai due build Arriva Hai due build Hai due build Hai due build Ora ne ho di più marino Porca troppo Mi sta bombando uno dopo l'altro Chi è il prossimo? Ho sparato io No no Mi ha buccato Mi ha buccato Mi ha buccato Io non dico che Ho sparato io per sbaglio L'ho capito L'ho capito Che c'è stato io Lo so Vediamo se lo dice No Guarda dove c'è Cazzo Io scapperei Guarda un attimo Ma che scappare Marino Ti rifai Tutti Non sto scherzando Fatti un mini che mi triggeri Ecco Pensiamo da farci da lui Porca troppo Ho corcesso Mi sa che mi butto ragazzi La legge è tutto Bella Ragazzi Ti siete messi bene Ho un marido E anche un persona Martuno L'altro qua Trenta Craccato Trenta Vuoi Ho sto pompa di me Se l'ho buccato nella schiena Quello Mettono il taser su Fortnite Drem Tu ce l'hai già Eh Rosp ragazzi C'è uno sciopone Col colginecatore Zenzi Verro Spacosi Colginecatore Zenzi Gi E allora Tenante prima Col piccone Col piccone Eh Rosp ragazzi C'è il taser su Fortnite Ti paralizza un'ora Ragazzi sto farmando Perché non c'è nulla Arrivo Oh gente People People 13 35 Mille Più mille People No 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 ti prego Non voglio pentare Dai Dai Cento Eh li sto full trellando Oh no Ho 112 di ping Sono morto L'ho laserato Mari È full vita però Occhio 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 C'è l'ho laserato così Cosa vuol dire Eh infatti non lo so 50 Che cola eh Eh perché ho 100 di ping C'è cosa vuol che faccia Questa è la campanella Detro l'angolo Niente Ho 100 Rem Adesso ti ho bombato Con 50 anni di riflessi Però ce l'ho fatto Non ti temo Mantieni la calma Sanza in giro Stai zitto Marino Di me Eh te non devi parlare Sei morto Come su rp Zitto I morti non parlano Ho perso uno Bravissime C'erano le splash C'erano tutte Oh di sta zitto Marino Devi sta zitto Oh l'hai bombato Splash Oh di sta zitto Regà Che famo Eh o si join O si va via qui Così spray a due lati differenti E questa ha vista la mia trappola Che babbo di minchia Scusate Non riesco a passare ragazzi Non riesco a passare Sono troppo Troppo pieno Troppo allenato Mi so Comunque Sembra di giocare Le turtle box Fight Mi dissocio Mi dissocio Per me Mi dissocio Per me Per me Per buttare Forse Veloce Prendi Prendi Sbruzzino Vai cazzo Fratello TK No Si cazzi Sei più forte Di loro Uomo O farmi Fal serio Tra i yarda E terrorizzata Capito che sei più forte No ma capito che sei più forte Guarda qua Guarda qua Dai guarda qua L'hai tarpato Come se fosse un Boh C'è chinata in fronte 3 2 1 Morto No Andiamo E qua ce n'è uno Oh Farmi Quella roba tua Vamonos È tuo È tuo Oddio L'ho craccato L'ho craccato L'ho aiutato io male Vai è tutto tuo Farmi Bombalo Comunque ragazzi Spoiler di Fortnite Perché mi hanno detto Che posso dirlo Ormai Gli fate sta cosa Mettetela su YouTube Tra poco Forte ragazzi Aggiungerà Tra quanto 5 mesi tipo Come prossimo Movimento Quindi tipo Come Spider Non questa cosa qua Il movimento Tridimensionale Di Attack on Titan Oh regà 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 C'è un panguru lì Regà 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 c'è un panguru C'è un panguru Ragazzi venite qua Venite qua Io non mi muovo da qui Senza i miei amici È quello lì È quello che saltella Come una capretta Mi avvicino piano piano Entriamo da qua Ragazzi al mio trail Dobbiamo spararli in 4 in faccia 3 2 1 Vai Povera stella Io non ho colpi ragazzi Ho finito i colpi Ho finito i colpi Ho finito i colpi Sono nato così Senza colpi Dov'è? È qua Eh no però non posso morire io Regà questo mi conferma Ma andiamo sì Andiamo sì Andiamo nel bus Andiamo nel bus E poi andiamo sì È qua sotto ragazzi No ci stai ancora Andando qua dietro Ma è qua sotto È qua sotto Ma sapevo che era qua sotto Ragazzi mi sta bombardando Oh ragazzi Amici Allora facciamo una cosa ragazzi Facciamo una cosa Prendete la mitra, lette in mano Ragazzi ricaricatela Entrate regà È qua sotto Vai regà Entrate qua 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 Tutti qua È qua sotto E qua da qualche parte Eccolo Vai sbarate Ole Ballate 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 come un'imbaranza Merda Mi sparo io Mi ha fatto 200 Perché mi Ah godo No Mi potete restare No vero Gli ho doppia mitraglietta Vado Inizio Tu No non è uscito È uscito il minion Dallo cespuglio Dai dai Ma guarda questo qua Ma come cazzo gioca Hai scappato perché ha capito Che sono forte Ho preso 20 di full damage Vabbè un danno interessante No Arrivo Fa male eh questo ragazzi Hai uno di vita Vabbè ai formi Formi ai uno di vita Ok basta che non mori Chissà fai turno contro uno Devi tornare a vecchio Lo Ho bisogno delle cure Porca Grazie bomber Scusa formi Mamma mia che kill Sai uno V1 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 Siete in quattro Formi Formi Non trollarle eh Mamma mia il formi Che edit che hai fatto E lo chiamavano Il mongral Di pavia Ottissimo questo Danno Attenzione Uno È svenuto Poi è venuto Chi lo so Padre È sopra È beccato Il capo branco dei maranza Bello così Vai formi I'll explain Fai qualcosa 300 lats Infatti fai tu le call marino Che non c'ho un'idea La chat spam il tuo nome È tutto nelle tue mani Formi Lo devi far sognare Ragazzi ce la formi Sei build Cinque Ragazzi tranquilli Non chiedete se è un duo È già occupato 17 kill Ciao youtube Grazie Rospo Ho trovato l'arma dorata Che dicevi te Mario Ma l'arma dorata Che dicevi te E tu mi hai detto Ehm Aspetta Da lontano Vai vai L'ho fatto vedere Hai avuto il tempo Per prenderla Dai mi sa Non ho visto Eh no Sì sì Ah era formi quello Eh non ho visto Vieni qua Guarda qua marino Cos'è non vedo Non vedo Eh niente Mario guarda Ventila Ventiti lontano da me Sono lontano Sono lontano No sei sotto Con l'elite in mano Ma sei stupido Cosa Guarda qua Ma sali sopra Pezzo di Ma che troppa La sali su Vai dai vai Un box di istante No volevo prendere Salute Cos'è Che bello Non avevo mazzo